Benvenuta su Emozioni e Connessioni. Oggi voglio svelarti un segreto sugli uomini che in pochi davvero capiscono. Molte donne credono che ciò che trattiene di più un uomo in una relazione sia l'intimità fisica. Ma e se ti dicessi che questo è lontano dall'essere la cosa più importante per lui? Ora, fermati e pensa, quante volte hai visto un uomo innamorato allontanarsi da una donna incredibile, senza una spiegazione apparente? Ti sei mai chiesta perché? La risposta è qualcosa di molto più profondo. Qualcosa che tocca l'orgoglio, l'identità e persino il modo in cui vede il mondo. La verità è semplice, ma potente: senza rispetto, anche l'amore più intenso si consuma. E quando un uomo sente di non essere rispettato, potrebbe rimanere, ma non sarà mai più lo stesso. Quindi, la domanda che conta davvero è: sai come far sentire un uomo veramente apprezzato? Ora dimmi, cosa muove veramente un uomo? Soldi? Status? Bellezza? No. Rispetto. Fin da piccolo, un bambino impara che la sua posizione nel mondo dipende da questo. Quando cade e si fa male, gli dicono: alzati, sii forte. Quando entra in un gruppo di amici, deve conquistarsi il suo posto. Al lavoro, nello sport, nella vita, tutto ruota attorno a una sola cosa: essere rispettato. E quando un uomo entra in una relazione, questo non cambia. Se sente che la sua partner lo ammira e si fida di lui, si trasforma. Vuole dare il meglio di sé. Vuole proteggere, vuole costruire. Ora, ecco qualcosa che poche donne capiscono: quando un uomo sente di non essere rispettato, non litiga. Semplicemente si allontana. Può succedere lentamente, o tutto in una volta, ma, in fondo, l'effetto è lo stesso. Quindi, la questione non è solo se lui ti ama. La vera domanda è: sente che lo rispetti? E il rispetto, a differenza di quanto molti pensano, non ha a che fare con la sottomissione. Non si tratta di essere d'accordo con tutto ciò che dice o di accettare qualsiasi comportamento. Il rispetto riguarda come parli, come non sei d'accordo e come lo fai sentire. Un uomo può accettare critiche, può affrontare sfide, ma se sente di essere sminuito o devalorizzato nella relazione, comincerà a chiudersi. E qui sta il punto cruciale: un uomo può essere pazzo di una donna, ma se sente che questa donna non lo rispetta, quella passione non basterà. Potrebbe anche restare, ma non sarà più lo stesso. D'altra parte, quando sente rispetto, si sente sicuro, motivato e ispirato. Perché per lui, il rispetto non è solo una parola, è la base di ciò che lo fa sentire uomo. Quindi, guarda la tua relazione e chiediti: sente che è ammirato per quello che è? Perché un uomo che si sente rispettato non solo rimane, si impegna a valorizzarti ogni giorno. Ecco una verità che nessuno ama sentire: il rispetto conta solo per chi lo apprezza. Molte donne dicono: ho sempre rispettato il mio partner, l'ho trattato bene, l'ho supportato, eppure mi ha lasciata, o peggio, mi ha tradita. Questo succede perché il rispetto, da solo, non ha alcun potere su chi non lo valorizza. Se un uomo non vede il rispetto come essenziale, non noterà quando glielo offri, e tantomeno lo ricambierà. È come fare un regalo costoso a qualcuno che semplicemente non ci tiene. Potresti offrire qualcosa di prezioso, ma se lui non vede il valore, l'effetto sarà zero. Quindi, il segreto non è solo dare rispetto, ma capire se lui è il tipo di uomo che davvero ci tiene. Perché un uomo che valorizza il rispetto non metterà mai a rischio il rispetto che riceve. E come sai se un uomo davvero apprezza il rispetto? Semplice: osserva come tratta gli altri e come esige di essere trattato. Un uomo che valorizza il rispetto non solo se lo aspetta dalla partner, ma anche lo pratica. Rispetta la sua parola, le sue scelte e i suoi limiti. Non mente, non gioca con i tuoi sentimenti e non testa fino a dove può arrivare prima di perderti. Perché per lui, il rispetto non è un dettaglio, è un principio. Ora, un uomo che non si preoccupa del rispetto, lui sì che è pericoloso. Non valorizza il rispetto che riceve,
perché per lui ciò che conta è la propria soddisfazione. Non ha problemi a ignorare i tuoi sentimenti, a trascurare le tue necessità o persino a comportarsi in modo egoista. E sai cosa c'è di peggio? Potrebbe anche piacerti, ma non ti apprezzerà mai davvero. Per questo, prima di chiederti e sente che lo rispetto, chiediti qualcosa di ancora più importante: merita davvero il mio rispetto? Perché quando un uomo non lo apprezza, non importa quanto glielo offri, non riconoscerà mai ciò che ha, finché non lo perderà. Se c'è qualcosa che fa davvero ammirare un uomo in una donna, è il modo in cui mantiene il controllo delle proprie emozioni. Non si tratta di freddezza o indifferenza, ma di intelligenza emotiva. Pensa a questo: le discussioni accadono in ogni relazione. Ma il modo in cui reagisci può cambiare completamente il modo in cui lui ti vede. Se, nel momento di maggiore tensione, perdi il controllo, urli, ti disperi o cerchi di attaccarlo con parole affilate, lui non vedrà forza in questo, vedrà instabilità. Ora, se mantieni la calma, argomenti con logica e dimostri sicurezza in ciò che dici, lui capisce che sta trattando con una donna che non si scompone facilmente. E questo è raro. Gli uomini rispettano le donne che sanno prendere posizione senza perdere la compostezza. Quando lui capisce che non può farti perdere l'equilibrio con provocazioni o comportamenti impulsivi, inizia a vederti con occhi diversi. Capisce che non sei una donna che può essere manipolata emotivamente, e questo lo fa apprezzarti ancora di più. Ora, fermati e pensa: quando le cose si scaldano, reagisci o rispondi? Perché chi reagisce agisce d'impulso. Chi risponde, agisce con intelligenza. E credimi, gli uomini non dimenticano mai una donna che sa esattamente come mantenere il controllo. Ecco qualcosa che poche donne notano: più equilibrata sei emotivamente, più potere hai nella relazione. Non perché stai giocando, ma perché la maggior parte delle persone agisce d'impulso, e quando tu non lo fai, ti distingui. Immagina che lui faccia qualcosa che ti irriti o ti deluda. La reazione naturale sarebbe affrontarlo immediatamente, esplodere o volere una risposta sul momento. Ma cosa succede se, invece, respiri profondamente, elabori la situazione e rispondi con calma e fermezza? Lui non se lo aspettava. Era pronto al dramma, alla discussione, al gioco emotivo. Ma tu gli hai tolto tutto questo. E ora, si trova davanti a una donna che non può essere manipolata, né facilmente destabilizzata. E la parte migliore? Questo non solo lo fa rispettarti di più, ma lo costringe a elevarsi emotivamente. Quando capisce che non perdi tempo con infantilità o giochetti, percepisce che, per stare con te, deve maturare anche lui. Quindi, la prossima volta che sentirai il bisogno di agire d'impulso, fermati e chiediti: cosa farebbe una donna di alto valore adesso? Perché nel momento in cui controllerai le tue emozioni, controllerai anche l'impatto che hai su di lui. E, se ti sta piacendo questo contenuto e vuoi continuare a ricevere consigli preziosi su relazioni e autoconoscenza, approfitta e iscriviti al canale Emozioni e Connessioni. Qui condividiamo esperienze, apprendimenti e tutto ciò che devi sapere per rafforzare le tue connessioni. E non dimenticare di attivare la campanella per non perdere nulla. Andiamo insieme in questo viaggio. Esiste una verità psicologica sugli uomini che molte donne ignorano: loro hanno bisogno di sentirsi importanti nella tua vita. Se un uomo sente che non fa differenza per te, che, con o senza di lui, la tua vita andrebbe avanti esattamente allo stesso modo, potrebbe anche piacergli stare con te, ma difficilmente si sentirà veramente connesso. Gli uomini creano legami più profondi quando percepiscono di stare contribuendo, di fare qualcosa di significativo per te. Ecco il dettaglio più interessante: più lui investe in te, che sia tempo, energia, affetto o sforzo, più si convince che sei la donna giusta. Sembra contraddittorio? Pensa a questo: valorizziamo ciò in cui investiamo. Se sente che sta costruendo qualcosa con te, che sta facendo parte della tua vita in modo attivo, il suo legame emotivo si rafforza. Questo non significa che tu debba fingere di essere dipendente o incapace. Al contrario.
significa solo che puoi, in modo naturale, permettergli di aiutarti, di essere presente, di sentirsi necessario. Che sia chiedendo la sua opinione su qualcosa, accettando un consiglio o anche permettendo che lui si prenda cura di te nei momenti difficili. Perché un uomo che sente di aggiungere valore alla tua vita è un uomo che vuole rimanere nella tua vita. Ma ecco il segreto: permettere che lui aggiunga valore alla tua vita non significa diventare bisognosa o dipendente. Significa semplicemente riconoscere e apprezzare i suoi sforzi. Se fa qualcosa per te, anche se è una piccola cosa, apprezzalo. Di che ti è piaciuto, che lo hai apprezzato. Questo lo fa sentire che la sua presenza conta, che ha uno scopo accanto a te. E questo attiva qualcosa di profondo nella mente maschile, l'istinto di impegno. Quando percepisce che sta contribuendo alla tua felicità, comincia a creare un legame emotivo molto più forte. Vede che la sua presenza fa la differenza, che stare con te lo fa sentire più uomo, più realizzato. Perciò, se vuoi che un uomo si coinvolga veramente, non cercare di convincerlo che sei la donna ideale, lascia che arrivi a questa conclusione da solo. E il miglior modo di farlo? Creando opportunità affinché lui si senta essenziale nella tua vita. Perché un uomo che sente di essere prezioso al tuo fianco, non vorrà più andarsene. Ecco la chiave per una relazione sana e duratura: gli uomini prestano più attenzione a ciò che tolleri che a ciò che dii. E questo può essere un gioco di inganni se non sei consapevole di questo. Spesso, le donne dicono chiaramente ciò che vogliono: una relazione seria, fedeltà, rispetto. Ma, senza rendersi conto, finiscono per permettere comportamenti che vanno contro questi desideri. Che sia tollerando ritardi, promesse non mantenute o mancanza di impegno. E cosa assorbe lui da tutto ciò? Lei dice che vuole qualcosa di serio, ma sembra stare bene con quello che le offro. La verità è che, permettendo che queste attitudini incoerenti continuino, stai inviando un segnale contraddittorio. Lui vede che accetti il minimo e, inconsciamente, questo diminuisce il valore che attribuisce alla relazione. Perché se lui percepisce che, anche senza dare il meglio di sé, tu sei ancora lì, non c'è urgenza per lui di cambiare o evolvere. Quindi, ciò che vuoi in una relazione deve essere riflesso nelle tue azioni. Agisci in accordo con i tuoi valori e con ciò che desideri veramente per la tua vita. Non accettare meno di ciò che desideri. Se il suo comportamento non corrisponde alle tue aspettative, sii chiara e ferma. Non si tratta di essere dura, ma di farsi rispettare. Quando fai capire chiaramente ciò che meriti e non accetti compromessi, lui comincerà a capire che, se vuole stare al tuo fianco, dovrà essere all'altezza. Quello che molti non capiscono è che gli uomini, spesso, testano i limiti senza rendersi conto. Vogliono vedere fino a dove possono arrivare e cosa sei disposta ad accettare. Questo non è un comportamento manipolativo consapevole, ma un modo per testare le acque. Se non sei ferma su ciò che tolleri, potresti finire per creare un ciclo di svalutazione reciproca, dove entrambi, senza volerlo, vi abituate al minimo. E, col tempo, la relazione può perdere la profondità e l'impegno che potrebbe avere. Pertanto, se desideri una relazione in cui il rispetto e la reciprocità siano prioritari, è fondamentale che le tue azioni chiariscano cosa accetti e cosa non accetti. Questo va oltre le parole, si tratta di essere vera con te stessa. E, mostrando, in modo fermo e gentile, che non tolleri comportamenti che non corrispondono ai tuoi valori, crei uno standard. Uno standard che lui dovrà seguire, se veramente desidera stare al tuo fianco. Il segreto è agire con fiducia in ciò che meriti. Più rimani fedele a ciò che desideri, meno lui avrà la possibilità di deviare da ciò che è veramente importante per te. Ricorda, stai modellando il tipo di relazione che vuoi per la tua vita. E, essendo chiara su ciò che desideri, non solo ti stai rispettando, ma stai anche creando spazio per lui per investire nel modo in cui meriti. Quando si tratta di relazione, i tentativi di controllare l'altro sono quasi sempre una trappola. Non importa quanto tu possa cercare di cambiare il suo comportamento, la verità è che forzare una trasformazione non porta mai ai risultati che speri.
Potrebbe sembrare che tu stia cercando di essere comprensiva o di aiutare, ma la realtà è che questo indebolisce la relazione. Il cambiamento genuino avviene solo quando la persona è motivata dall'interno, e spesso, la pressione esterna crea solo resistenza. La vera forza che hai non sta nel cercare di cambiare qualcosa o qualcuno, ma nel distaccarti da ciò che non rispetta i tuoi standard. Quando ti allontani, non è un gioco di manipolazione o vendetta, ma una forma di dimostrare il tuo valore. Stabilisci confini chiari e li rispetti, senza esitazioni. E questo è potente. Quando lui capirà che non può più contare sulla tua presenza incondizionata, inizierà a riflettere su ciò che davvero conta per lui. Se vuole continuare al tuo fianco, dovrà fare aggiustamenti, dimostrare di essere degno della tua fiducia e del tuo rispetto. Questo distacco non è un segno di debolezza, ma di autosufficienza e autostima. Quello che stai dicendo, senza parole, è: non ho bisogno di te per essere felice, ma se scegli di essere nella mia vita, devi essere qualcuno che mi tratti con rispetto e mi dia ciò che merito. Questo ti mette in controllo della tua vita emotiva, e qualsiasi uomo che voglia davvero qualcosa di serio con te se ne renderà conto e rispetterà. Quando ti allontani, non stai rinunciando, ma ti stai preservando. Questa azione parla più di qualsiasi parola, perché dimostra che hai confini saldi e che non accetterai meno di quello che meriti. Molti uomini, rendendosi conto di questo distacco, cominciano a riflettere profondamente sul valore che una donna ha nella loro vita. Se ti rispetta, si renderà conto dell'errore e cercherà di correggere il suo comportamento. Questo potrebbe essere il punto di svolta che rafforza la relazione, rendendola più solida e matura. Tuttavia, se lui non reagisce positivamente a questo distacco, e continua a disprezzare i tuoi confini, questo è un segno chiaro che non è disposto a investire nella relazione come tu hai bisogno. E, in questo caso, la cosa migliore che puoi fare è mantenere la tua decisione di non accettare meno di ciò che meriti. Perché, mantenendo la tua posizione, stai aprendo lo spazio per una relazione che sarà più equilibrata, sana e, soprattutto, rispettosa. Non dimenticare che la qualità di una relazione è direttamente legata al rispetto reciproco e al riconoscimento delle esigenze di ciascuno. Quando stabilisci i tuoi limiti in modo chiaro e li mantieni, stai dando all'altro l'opportunità di evolversi al tuo fianco, ma stai anche dando a te stessa la possibilità di trovare qualcuno che sia allineato ai tuoi valori. Ti sei mai chiesta cosa tiene davvero un uomo emotivamente coinvolto in una relazione? Molti potrebbero pensare che sia l'attrazione fisica, o magari i gesti romantici. Ma il segreto è molto più profondo di questo. Il vero ingrediente segreto che mantiene viva la fiamma e fa sì che un uomo si dedichi anima e corpo è il rispetto. Le donne che comprendono questa chiave vitale si distinguono. Non solo conquistano cuori, ma creano connessioni reali e durature, basate su una stima genuina, e non solo sulla superficialità di un'attrazione momentanea. Sanno che un uomo che rispetta la donna al suo fianco si sente valorizzato, e questo valore si traduce in lealtà, impegno e crescita reciproca. Ma come si fa? Come si fa a far sì che lui rispetti chi sei e capisca che sei qualcuno degno della sua dedizione? La risposta sta nelle tue azioni, nelle tue scelte e nel modo in cui ti posizioni nella relazione. Ora, voglio sapere da te, qual è stato il momento in cui hai capito l'importanza del rispetto in una relazione? O forse hai già vissuto la sua mancanza? Cosa è successo? Raccontaci nei commenti. E se stai imparando qualcosa di nuovo, lo sai già, non dimenticare di iscriverti al canale Emozioni e Connessioni e attivare la campanella per non perdere nessun consiglio. Siamo qui per condividere esperienze, crescere e capire sempre di più su questi legami che, quando curati, diventano la base della nostra felicità.